Siamo vulcanici, il calore nella nostra terra. È la forza dei colli e di un bacino termale unico in Europa, quella su cui punta il Consorzio Veneto Terme Colli nella nuova campagna di promozione e rilancio che arriva grazie alla vittoria di 2 bandi dopo 2 anni difficili in questa quasi primavera segnata dai venti di guerra che al Veneto potrebbero costare 6 milioni di presenze tra russi e paesi dell'est. È stato un lavoro di 2 anni, siamo partiti in epoca pre-Covid e arriviamo adesso, ovviamente in un momento in cui peraltro è anche molto importante riuscire a fare della promozione, perché evidentemente prima quella che è stata la difficoltà legata alla pandemia e adesso purtroppo la tristezza di quello che accade in Ucraina sta generando ovviamente anche delle ricadute sul turismo. Abano e Montegrotto a far la parte del leone, ma è la forza di un territorio unico, terme e colli, ricco di cultura e natura, che torna a proporsi a partire da un bacino di turisti che era già affezionato. Riteniamo che la prima mossa strategica da fare sia proprio quella di riaffermarci nei mercati che sono il nostro punto di riferimento, quindi Italia, lingua tedesca e lingua francese, cercando di porci ovviamente anche con un messaggio un po' nuovo, un po' innovativo, ma è sicuramente il primo modo di partire è partire da chi già ti conosce e farti conoscere meglio. Un lavoro in sinergia con a fianco del Consorzio la Regione, i comuni dei colli e delle terme, gli albergatori. Insieme si va molto più lontano. Prima eravamo abituati che la gente forse arrivava un po' da sola, era la gente che ci cercava, ora noi abbiamo cambiato la situazione, non siamo noi che dobbiamo andare in cerca della gente,